Già ci abbiamo quasi un ministero che nel cuor ti incoraggia e ti palesa che questa poesia non è sotto zero. Ci circolo al cantar e la cinepresa. Vedi c'è una bellezza per davvero. Sembra un giardino al tempo dell'intesa. Bel famoso è quel grande che chiamato l'esperi di giardini o nominato. Allegri amici, che Meloni canta, e gli piace a cantar la poesia, la conosce gentil di sana pianta. Non è che apre la bocca e gli dà il via. È una cosa che a tutti il cuore ammanta. Anzi ci dona un senso di allegria. E ci sfrutta e ci aiuta la memoria a cantare le gentilezze della storia. Ormai ritorni alla passata gloria, dove al via di di dimarato vicino tanto a noi qui non è gloria che tante volte a me tu l'hai cantato e ancora lo ricordo e lo a memoria. E mi ci viene qua un felice stato che venne da Tarquinia e lui passava e noi facemmo sai più di un'ottava. La mente gli era pronta e si inoltrava. Gli era pronta e gentile e pronta tutto, come una ninfa quando da una lava salisci nella pianta e dona il frutto. Così gli era a cantar la nostra ottava, quel demarato da Corinto il lutto. Si cantava gentile e anche Cosmania e ancora gli elogi e l'onor di Tuscania. Lasciava le belve, Duciania.
non si parlava dell'urranda fiera, però veniva raddoppiata smania e si cantava con la voce altera. A volte si lasciava anche Dardania, perché vicino tu questa statera, Lucio Tarquinio Prisco e assai vicino, che insieme a questo lo seguiva il cammino. Io di Tuscania vedi un lumicino che gentilmente di notte si invia. Il colle di San Pietro fa l'inchino alla bella valle di Santa Maria. Ed ognuno che passa a lei vicino, questa Tuscania pien di vigoria. Anche il sole nel giorno la carezza, nel mezzodì quando vede la sua bellezza. Mentre avevo parlato da lui. Tuscania è un suono pieno di fortezza, perché clivo ha il terreno edificata. Lo canna di ammaccio. Sai punta Cusco con tanta fierezza e poi divenne fortemente armata. E ancora esiste quella sua bellezza, gli giù poco di essere espugnata. Quel Carlo VIII, benché fu arrogante, lei ha scordato quelle amare piante. Tuscania è ospitale e troppo amante. Lei è una fiorente bella cittadina che chiunque ne viene gli è costante e i nostri monumenti li avvicina. Si rende tutto bello e tutto amante, perché è una storia grande e sopraffina. Ha una storia famosa e gli fa onore e deve essere orgoglioso ogni scrittore. Hai da cantare pure un po' gli altri, se no ti in Tuscania nell'età del fiore. Tante acqua, mi riferisco. E qui in Tuscania vide il primo raggio, per meglio dire, vedi il primo albore,
benché nel canto non mi fece saggio. Però qualcosa volle all'ultimo ore, benché bastante non fu il mio coraggio. Venni pure a cantare qualche volta, finché la musa mia venia sepolta. Ma sei sempre gentile e a lingua sciolta. Sai per bene i versi accomodare, anzi la fantasia te ce n'hai molta. Cosa pretendi più, cosa vuoi fare? Gli hai dato tutto e della vita molta. Hai scritto e l'hai cantato e che vuoi dare? Hai dato della pianta quasi tutta la foglia e il fiore e poi alla fine il frutto. A volte non so star con l'occhio asciutto, se penso di Tuscania il suo passato, che tante volte si è trovata il lutto, venia qualcuno fieramente irato. Più volte il nostro suolo fu distrutto, prima del terremoto a noi arrivato. Sai da qua, da quel Matteo Borbone, assai furioso, che di ascoltarlo ancor sarebbe ansioso. Quello fu un fatto in parte vergognoso, che Carlo VIII nelle grandi imprese gli era da Pier Capò desideroso, che un traditore di famose imprese, da lui invitato per poter morboso in questa Italia conquistar discesi. E Tuscania ne volle rifiutare quell'ospitalità che doveva fare. Appunto assai si fece rispettare. Un bel bruciato che tanto non è casa. E mo finiamo, no? Sono su. È uguale. Ma c'è quello acceso. Cambiamo un po' di tutto. Quando che doppio lo vede il flagello, che tanti e tanti. Ti è macchiato troppo di coscienza. Dunque l'uomo preciso e intelligente anche a una certa età deve vedere le sue, ma conosce già tutto e c'ha un mestiere finché lui è stato un nostro presidente.
a quindità di spicciolo al sapere. Sapeva ben parlare, ma fatto apposta e gentilmente dava la risposta. Or che la divisione tua è riposta, per dire, o saggio uomo, so che hai pianto un dramma in questo mondo fatto apposta. E rifuggito sei dallo tuo schianto, conservasti la mente in te composta, e del mondo d'Italia oggi sei il vanto. Io son Cossiga e le consegne prendo, alle malefazie no, non mi vendo. Ed io non so ambizioso e ne trascendo. Prima del tempo ti vuoi consegnare, è l'incarico grande, te lo rendo, in modo tal che tu c'hai da pensare. Io fino ad oggi non ho preso spendo, il Quirinal non lo venne a occupare, e ho rifiutato con la mia presenza l'onere grande della presidenza. Il peso di cotanta intelligenza credo che sia per me somma fatica, l'hai sopportata tu con la tua essenza, ora sopporterà questo corriga. Abbiamo in mano dell'Italia a mensa, me l'hai concessa e come la formica hai lavorato ed io lavoro. Oh grande uomo che stato sei, e su me si espande. Io non ho passato né soldi e vivande. Nel mio mandato son pieno di onore, non so intaccato nelle controbande, e anche te mio Cossiga sei un signore. Il nome ben si sente, anzi si spande, sei un uomo intelligente e di vigore. Io te lo cedo prima il mio mandato, che so che ben mantieni il risultato. Nell'isola ristretta anch'io son nato, e conosco la terra ed il lavoro, il carcere che tu l'hai consumato per salvare costante il tuo decoro. Come farò a guidare questo Stato, che come padre in tutto io sì l'adoro,
mai dato le consegne, ora il consiglio, dammi per fine che sarà tuo figlio. Però per fine, quasi bagno il ciglio. Quando a Cossiga e alla sua scritta ne diedi di figlio una scatola di sardi e per trovare. Lui la scansò, non gli fedda di figlio. Disse consegni, non ti imbriacare. Pensa al centro d'Italia con la mente, non a quell'isola, solo al continente. Oggi dentro d'un mare e vuole seguire ancora rinucente galleggia. Chi lo sgarro? C'è un altro contratto. Ogni pezzetto della terra è un oceano, la ristretta mente cercherà di salvar qualsiasi guerra. Santo un'isola sarda e dall'Oriente. Dai giù, via. Mi venne la cultura che tu dopo sta zitto verrà e non mi afferra. Il mondo come tu l'hai consegnato, amico in fondo traviato. So soltanto contento che hai invitato da Monsignor Meloni un mio parente. In Sardegna lui a pranzo ieri stato, e questo mi fa onore veramente. Ripensando a quei fatti e al risultato della mia discendenza, mia sapiente, che cinque miei parenti ha risultato, da visso fu in Sardegna deportato. Ognuno il proprio vivere ha scontato, ognuno si consuma sotto il raggio, e quando al mondo viene consegnato, sano deve lasciare il suo messaggio. Tu puro in questo mondo l'hai lasciato, e adesso inoltre il piede e a tal passaggio credo di riuscire in fondo sano, governatore sì d'ogni italiano. Chi sei in Scania per usin e poi pulini sante e il montagnolo. Dopo i ciccioli diventò il maestro e non ne stava i 48 a solo.
quest'altri con puchestro, che non sappiamo manco colpi a volo, che qualche ottava che si viene a fare come la guaglia quando passa il mare. La bellezza del canto è ricordare, non soltanto il presente, ma il passato, quelli nostri antenati che a cantare ci hanno dato nel verso un risultato. Quella bellezza nel suo accomodare, quella carenza è il dire, è il senso grato, che l'hanno decantato ben palese l'onore e l'onore e l'orgoglio del nostro paese. Il magone che fu tanto cortese, di bricche di ricordo o che l'è morto a e nevi tu lo sai è tanto palese e montagnini ancora ci sta a porto. Già Lorenzo lo scritto tu l'hai intese. Picciolo e l'uomo duro ancora riporto. Questi schiappetti che si sono rimasti, che queste poesie sono dette qua. Il canto amico mio lì è una sorgente, se uno la coltiva e si procura e lo inserisce insieme nella mente, lo mette insieme al dono di natura. Si ricorda il passato e anche il presente. La vecchia dico è la nuova figura, perché il canto, miei amici, è una fatica, è un campo vasto, pien di spine e ortica. Allora la poesia non te nemica. Io la vedo gentile e tanto bella. Tengola conto tu, tengolo amica. Frittatin sulla padella, vedrai che ad ogni parte ti si striga. Io guardo sempre la donna più bella. Quando eri giovane dico avevi un dono, ora se vecchio non sarà più un dono. Basta di avere.
la prontezza e il suono. Lo metti su una frase e la pavella, ma la donna gli piace l'uomo buono. Ti fa vedere soltanto la gonnella, però lei pensi vede che dai il dono. Sul viso l'è mandata o brutta o bella, ma lei si prende l'uomo a risultato, anche che c'ha un'età bello e potato. Che cosa tu papà, non c'ha più il fiato. E già la parte bene, la dico via. Ma io vedo nel silenzio al focolare il vecchio saggio florido e pensoso, e la cenere a lui vedo solcare, forse pensa chissà che generoso. Il mondo non gli fu che te imparare, ancora nel groviglio troppo alcoso. E mi domando e dico, sì, lo stato di questo è un punto in carne che ha pensato. Noi già vecchi cantori che han tribolato, hanno imparato il verso e i carmigiani. Nei campagni ognuno abbandonato e stando noi vesti a pascolare, senza sfogo e scuola al nostro stato. Qualche libretto di circa a imparare. Voi giovani ancora pieni di natura, pieni di scritti e pieni di avventura. Zittati, porco Dio! Oh! Quando ne tocca? Oh. Lì tutta si rinnova l'avventura, ed io scavro sprovvisto d'ogni cosa, cerco di farmi in lui la sua cultura. Ma spesso l'alma mia si fa ritrosa, è troppa la fatica e la paura. Mi prende di quest'alma generosa e costruisco al posto del mio cuore un palpito soltanto di motore.
Noi siamo vecchi poeti, e questo sono giovani, Dio cane, cazzo, metta, volete da suo che di fronte a te so il genitore. Ferruccio, Dio, così che dal mio versicchiare. Dammi il vino, ci mette l'acqua. Sei giovanetto e assai ti porto amore, e di anzi cerco di darti il consiglio, in modo tal di darti un gran vigore, e di fatti scampar qualunque artiglio, e di portarti nella meglio vita, e quella brutta che ne si è sparita. Forse ecco servito, sei ancora il meglio, se non è se stagli una testa a quell'altra è finita la gioventù, innalza i suoi colori, la mente innalza bene con appetito, perché fortezza porta il pregio amore. Voi l'intelligenza ormai passa e sfiorita, e restano a noi, dico, questi colori. Ma noi li sosteniamo, il pregio, il vanto, gli daremo la vita, il pregio e il canto. Io se potessi vi farei un incanto, anzi vi indicherei la dolce via dove Apollo gentil vi mette il manto, sul fonte di Enico alla poesia. Io vi starei con tanto amore accanto, e vi accompagnerei per quella via, e direi a Apollo nella via segreta, previni e falli passare gran poeta. Il giovane che vive un'alma inquieta si rimuove ai passaggi degli eventi, il vecchio si racchiude in sua segreta, ma i pensieri di sé non sono spenti. Il giovane che sono, la mia meta, cerco, ricerco e scavo, e i miei frammenti cosa saranno non lo so, ma ascolto vecchio consiglio a un mondo capovolto. Ormai gli è tanto che il tuo dire ascolto, ma però il mio consiglio hai da seguire, ed allora il progresso viene molto. Tu basta la domanda a consentire. Io che ti lascio nella via sciolto e che nessuno ti potrà impedire. Tu è vecchio che dà consiglio a te giovani.
Io ti consiglio del tutto la mente perché ti trovi in età fiorente. Quando la gioventù è forte e forse la si vero, sta sì. La cane tra i sentieri, ma la sua forza li viene sulla mente e sbilla in poco tempo i suoi averi. La gioventù è forte ed è eccellente, ha lasciato addietro ancora i vostri mestieri. Si guarda, si va bene, oppure in avvalia, vanno con la macchina, con l'energia. Or col bel canto dolce io mi trastullo. E ormai dobbiamo tutti salutare. Sempre col bel cantar, per me mai nullo, che in ogni canto lo so ripigliare. Non so di lodi il semplice fanfullo. E ancora di altri posso nominare, ma diamo a questi amici un bel saluto che ci ha fatto l'onore e un contributo. Ognuno saluti al Camerone che è venuto. Ad ascoltarci in piena sua pazienza. Mamma mia, c'è una frase. Scusate. È arrivato in minuto su. Questo viene, mi dice di farlo andare, saluto. Ma tutti insieme. Bando tutti in questa antica mensa. Ho dato come voi quel che ho potuto, ho sfruttato la propria intelligenza, ho diviso i miei canti come pani, ora mi zitto e tendo a voi le mani. No. Tocca a me. Mi risponde, amici, mi rimani. E devo esprimere quel che ho nel pensiero. Sembra state a cantare stasera e mani, ma salutare tutti ogni pensiero. Se abbiamo detto le parole strane, bello, vieni qua. Mi scuso a tutto quanto il pulpo intero, se non è stata bella la serata, per la mia persona perdonata. Io non mi permessi di parlare e l'ero ingrata. Salutare lo voglio al tuo cospetto di tutte le persone
di tutte le persone viene ammirata delle poeti di Tuscania e l'intelletto Meloni forse è proprio incarnata. Montezzi è ancora più forte l'ha intelletto, insieme al musichiere tutto si accomoda, combinazione ancora saltarsi in nome.